Signore, noi non siamo degni di alzare gli occhi al cielo e tantomeno di fissarli nel Re dei cieli, il Signore e Salvatore nostro Gesù, che tante volte abbiamo tradito, oltraggiato e abbandonato. Egli si era unito alle nostre anime come uno sposo, ma noi gli siamo stati infedeli, non abbiamo ascoltato la sua voce per seguire le nostre passioni e ci siamo perduti, inseguendo delle creature. Con quali occhi potremo guardare ora uno sposo così dolce e così caro, contro il quale tante volte abbiamo peccato? Noi, oh Padre, ne siamo indegni, ma tu guarda il volto del tuo Cristo, le sue piaghe, i suoi lividi, il suo sangue, il suo corpo straziato in tutte le sue membra. Per i suoi meriti e le sue preghiere, guarda benevolo il Santo Padre, il Papa, il pastore di tutta la Chiesa, e concedigli di essere utile alle sue pecorelle, con la parola e con l'esempio, per giungere con tutto il suo gregge alla vita eterna. Guarda dal cielo e vedi la tua vigna, la Santa Chiesa piantata, incrementata, resa rigogliosa dal sangue preziosissimo del tuo Figlio. Assistila sempre e tienila unita a te, perché giunga a diventare una cosa sola con la Chiesa trionfante. Guarda tutti i vescovi, i sacerdoti, tutti i membri del clero, perché amino i loro greci come Cristo ha amato noi, e siano sempre pronti a dare la vita per la difesa delle anime loro affidate. Memori della loro vocazione, si considerino ministri e dispensatori dei tuoi misteri. Guarda tutti i governanti perché ricordino che di ogni loro decisione dovranno rendere ragione a te. Guarda i magistrati e insegna loro che nessuno può resistere alla tua volontà e sottrarsi al tuo giudizio, che presso di te non c'è preferenza di persone, ma tu sei giusto nel retribuire a ciascuno secondo il bene o il male da lui operato. Guarda anche gli infedeli e i pagani. Toglili dalle tenebre dell'ignoranza e rigenerali nel sangue del tuo Figlio. Guarda tutti i peccatori con lo sguardo della tua misericordia. Non ricordare ciò che hanno commesso di male, ma vedi la tua immagine e il sangue del tuo Figlio, con il quale sono stati lavati e redenti. Che ritornino dalle loro strade sbagliate e cerchino te, autore della vita e di tutti i beni. Guarda finalmente nel volto, nelle piaghe, nel sangue del tuo Cristo, tutti gli uomini di ogni razza e condizione, perché per tutti e per ciascuno questo sangue è stato sparso ed essi non lascino mai di glorificare il tuo nome, di cantare la tua gloria, perché si compia la tua volontà, come in cielo, così in terra.